Sto leggendo una cosa! Gli interisti! Gli interisti! Al cesso si può stare tranquillo! Ma nemmeno al cesso si può stare tranquillo! Gioiauro con la Roma! Gioiauro con la Roma! Gioiauro con la Roma! Gioiauro con la Roma! Interisti! Iniziano a parte di Sato Per Bello! Sado Per Bello! Gioiauro con la Roma! ma questo risultato aiutami a cap aiutami a cap perdito scudetto perdito scudetto sto in bagno nel decesso per voi due a uno Roma due a uno Roma due a uno Roma faderite e interisti siete fallute siete fallute interisti interisti faderite ma neanche al cesso si possa entrare qui stai lasciatemi stare ero al cesso e vi pensavo capito madonna mia sono messi proprio così infatti l'ho scritto sui social che cazzo festeggiatte prima che finisce la partita ma voi siete fuori tanto che rosicano che mamma mia ragazzi siete dei deficienti neanche al bagno ora posso stare in pace ma vada via al cesso